Bianca guarda cosa hai fatto, guarda cosa hai fatto bianca, bianca guarda cosa hai fatto chi l'ha fatto questo bianca? chi l'ha fatto questo bianca? chi l'ha fatto bianca? cosa hai fatto? cos'è questo bianca? cos'è? non lo sai che cos'è bianca questo? ci mangi bianca, metti sulla custodia, vieni qua bianca bianca vieni qua, vieni qua bianca vieni qua, guarda cos'è questo bianca? cosa sei? cosa è bianca bianca? e gli piace mangiare la paglia? e...